Salute a tutti. Il delitto degli scopeti. Tra i delitti del mostro di Firenze è probabilmente quello del quale si è parlato di più. Sicuramente perché è l'ultimo, ma anche per certe sue caratteristiche intrinseche. Il fatto che si differenzia dagli altri, ad esempio, per la presenza di una tenda. Furono uccisi due turisti francesi che erano accampati in tenda su una piazzola vicino a San Casciano. Poi anche la ferocia del delitto, il fatto che il ragazzo fosse scappato e il mostro lo avesse inseguito e ucciso a coltellate, la lettera che venne spedita dopo il delitto contenente un lembo del seno della povera Nadine Moriot, la donna uccisa. Poi c'è anche da dire che negli ultimi anni ha fatto parlare di questo delitto anche l'azione dell'avvocato Vieri Adriani, che ha cercato in ogni modo di far riaprire le indagini e ha scritto anche un libro, questo, assieme a Francesco Cappelletti, Delitto degli scopeti, giustizia mancata, un bellissimo libro che cerca di evidenziare le innumerevoli manchevolezze sia delle indagini di allora sia dei risultati del processo ai compagni di merende, dove diciamo, c'è una ricostruzione di questo delitto che non sta in piedi, no? Fatta dalle testimonianze di Lotti e Pucci. Ecco, recentemente Adriani, di pochi giorni fa, questa notizia che ha chiesto la riapertura delle indagini sulla richiesta della figlia di Nadine, e adesso vedremo un po' quello che deciderà la magistratura su questo fatto. Ecco, questo mio video cerca di fornire un piccolo contributo alla chiarezza su questa questione del delitto degli scopeti, no? Cercando di evidenziare gli errori madornali che sono stati presenti nell'ultimo documentario Rai, quel silenzio che non tace bugie e verità. Ecco, questo documentario, ho già detto in miei video precedenti, che ha dei pregi. Il pregio maggiore è quello di aver messo in forza la verità giudiziaria che ci è stata lasciata e che non esiste, una verità giudiziaria, diciamo così, a mio parere vergognosa. Ecco, il documentario Rai ha questo merito, però c'è anche tanti demeriti. Ecco, quello di cui parleremo oggi è un demerito dovuto al fatto che il documentario ha sposato l'ipotesi di ricostruzione del delitto degli scopeti di un noto appassionato, Enrico Manieri, che l'ha proposta in una serie di video sul suo canale YouTube. Una ricostruzione che a mio parere non sta in piedi, una ricostruzione assurda, che io ho già avuto modo di criticare sul mio blog e alle mie critiche con due articoli. Alle mie critiche Manieri praticamente non ha mai risposto, no? Accampando il pretesto che queste critiche sarebbero arrivate da una persona non qualificata. Vabbè, chiaramente un pretesto. Ecco, io avevo intenzione di ritornare su queste critiche, ma soltanto al momento in cui avrei affrontato la dinamica del delitto, no? Però l'uscita di questo documentario Rai e anche questa ultima notizia con la quale si tenta di riaprire le indagini su questo delitto, mi hanno indotto a accelerare un po' i tempi, per cui più avanti presenterò la mia ricostruzione. Adesso presenterò, diciamo, le mie critiche alla ricostruzione di Manieri sposata dalla Rai. Ecco, c'è da dire che questa ricostruzione non è stata proposta da Manieri su un articolo. Lui ha un blog molto, molto noto, un blog storico, e io penso che avrebbe fatto bene a specificare tutti gli elementi di questa sua ricostruzione in un articolo. Ne ha fatti tanti, poteva fare anche questo. Io ho fatto il mio sulla ricostruzione, e invece no, lui ha stemperato, ha inserito tutte queste sue ipotesi, no? Questa ricostruzione un po' così messa assieme da vari pezzi nei suoi video,
con il che è difficile, abbastanza difficile riuscire a capire bene alcuni elementi. Tra l'altro ci sono elementi sui quali lui è tornato più volte e che sono anche un po' in contraddizione tra di loro. Comunque, diciamo, quello che io cercherò di fare è di prendere per quanto possibile la dinamica da lui presentata, partendo da quello che si capisce dallo spazio che ha avuto a disposizione in Rai, no? Naturalmente aggiungendo anche quello che è desumibile dai suoi video, dei quali ce ne sono alcuni a pagamento. Ecco, io consiglio chi vede questo video di andare a guardare almeno uno dei suoi video, quello sulla ricostruzione della dinamica, che non è a pagamento. Ecco, anche perché questo video è dedicato non a chi non conosce la vicenda. Diciamo che io racconterò bene di questo delitto, tutti gli elementi, al momento in cui farò la mia ricostruzione più avanti, no? Come ho fatto per i delitti precedenti. In questo caso il mio scopo è quello di confutare la dinamica di Manieri, insomma, cercando di sgomberare il campo da questi errori che si sono aggiunti a tutti gli errori che già questa vicenda conta innumerevoli errori. Ecco, io cercherò di confutare questa dinamica e presupponendo che chi mi ascolta conosca l'argomento, insomma, non mi dilungherò in una descrizione di tutti gli elementi del delitto. Comunque, un minimo di descrizione della scena del crimine, no? Vediamo la piazzola, lo vediamo qui in questa piantina, che venne realizzata dalla polizia scientifica. La piazzola era fatta di due parti, una parte più ampia, quella di sinistra, dove erano posizionate la macchina dei due francesi e davanti alla macchina la loro tenda. Poi c'era una fila di cespugli, di alberi di bassi, che creava una seconda parte di piazzola, quella sulla destra, una specie di corridoio molto ampio, ampio sui 3 metri, di più piccola. I due turisti furono trovati i loro corpi, quello della donna Nadine fu trovato nella tenda, quello del ragazzo Jean-Michel Cravechvili, la donna si chiamava Nadine Moriot, venne trovato invece tra i cespugli nella parte più piccola di piazzola. La donna era stata uccisa a pistolettate, il ragazzo era stato ucciso a coltellate. Ecco, c'è da dire che la tenda, così come anche la macchina, ma soprattutto la tenda, così come sono posizionate su questa piantina, è sbagliato, cioè è un errore di chi fece questa piantina. Ecco, possiamo vedere quello che dovrebbe essere il posizionamento corretto. Questo posizionamento è più o meno quello che ha proposto Manieri nei suoi video, no? E che io confermo, insomma, più o meno il posizionamento era questo. Come si vede, la tenda risulta con il suo lato lungo, davanti al quale c'era l'ingresso, verso la strada, ecco, e non verso la macchina. Non si capisce bene nella piantina della scientifica come era posizionato. Comunque, diciamo, il posizionamento corretto è questo. Ecco, allora appunto, se andiamo a dare un'occhiata, ecco la tenda, come si presentò la tenda, come si vede in questa foto, c'era l'ingresso della tenda che aveva una zanzariera, la zanzariera era aperta, dentro c'era il cadavere che qui è stato coperto, il cadavere di Nadine, coricato sul fianco sinistro, la testa a destra e i piedi a sinistra rispetto a chi guarda. Sulla zanzariera furono trovati, come si vede da questa immagine, 5 fori di proiettile, posti più o meno in verticale. Diciamo che c'erano, partendo dal basso, i primi 2 e poi l'ultimo che erano su una stessa linea verticale. Il terzo spostato leggermente a destra, il quarto spostato leggermente a sinistra, di pochi centimetri. Ecco, quest'altra immagine fa vedere la tenda vista dall'alto con attorno i bossoli. C'erano dei bossoli davanti alla tenda e dei bossoli sul lato destro, uno un po' sempre sul davanti ma un po' lontano, accanto a una macchia di sangue. Ecco, questa macchia di sangue, poi vedremo il suo significato più avanti. C'è da dire che i bossoli C, D e G è un bossolo dentro la tenda, furono trovati il lunedì pomeriggio, quando ci fu la scoperta dei cadaveri. Mentre tutti gli altri
cioè le F, H, il Q, O e anche l'A, furono trovati il giorno dopo, il martedì, con il metal detector, perché si erano nascosti, diciamo, erano rimasti nascosti in mezzo all'erba, alla terra. Attenzione, i bossoli O e Q nelle foto hanno le lettere C e G. Questo perché chi mise questi cartellini con le lettere evidentemente non sapeva che il giorno prima le lettere C e G erano già state utilizzate per i bossoli, per 2 dei 3 bossoli ritrovati, no? Successivamente queste lettere sono state cambiate nei resoconti della scientifica con le lettere O e Q. Ecco, c'è anche un altro elemento, l'albero, che è un albero di abete, che fu preso come punto di riferimento per le misurazioni. E poi un altro elemento importante è che sul lato destro, per chi guarda posteriore, c'era un foro d'uscita di un proiettile. Cioè un proiettile evidentemente era stato sparato, aveva attraversato l'interno della tenda e era uscito da quella parte. Ecco, teniamone conto. Facciamo una premessa sulla dinamica ricostruita da Enrico Manieri. Questa è una premessa che non si sente, non è contenuta nel filmato Rai, nel documentario Rai, però è una premessa fondamentale per tutta la sua ricostruzione, no? Sui suoi video lui, diciamo, che la mette in primo piano, è quello dell'orario nel quale venne compiuto secondo lui il delitto. Secondo lui il delitto venne compiuto la mattina presto, alle prime luci dell'alba, con i 2 poveretti che stavano dormendo. Ecco, teniamolo presente questo, no? È naturalmente inutile che ve lo dica, ma io non sono affatto d'accordo su questo orario, però questo lo vedremo più avanti. Diciamo adesso, per criticare la sua ricostruzione, teniamo presente questo fatto, che il delitto sarebbe avvenuto la mattina presto, in particolare lui dice la domenica mattina. Anche su questo io non sono d'accordo, cioè anche sul giorno non sono d'accordo, però anche questo lo vedremo più avanti. Vediamo da questo clip tratto dal documentario Rai, come Manieri introduce il primo attacco del mostro. Guardiamo la realtà quindi di questa tenda. La tenda ha un foro di uscita marcato con la lettera S sull'angolo posteriore destro e 5 fori di ingresso. Congiungendo questo punto di uscita con uno qualunque di questi fori nel piano orizzontale individuiamo una traiettoria. Questa è la traiettoria su cui si colloca l'asse della canna. Vuol dire che lo sparatore aveva l'arma posizionata su questa traiettoria. Questi colpi, se la persona fosse stata qui a sparare, avrebbero prodotto dei bossoli che espulsi sarebbero caduti in questa zona. Cioè 45 gradi verso l'esterno, non davanti alla tenda. Ma in questa zona non sono stati cercati i bossoli, quindi potrebbero teoricamente essere ancora lì. E per Manieri l'attacco del mostro, cioè i 5 colpi che penetrarono attraverso la zanzariera e colpirono i 2 poveretti, avvenne non davanti alla tenda come diciamo, le ricostruzioni precedenti avevano sempre ipotizzato, ma dalla scarpatina antistante. Ecco, possiamo vedere in questa piantina, che è ancora una piantina della scientifica, come era posizionata la tenda rispetto alla strada. Ecco, era in alto. Ecco, secondo Manieri il mostro sarebbe salito o dalla strada o sarebbe arrivato, diciamo così, nel declivio da qualche altra parte, ma in ogni caso si sarebbe avvicinato alla tenda dal basso, salendo, e sarebbe spuntato, vediamo in questa immagine dove c'è il pallino rosso, così più o meno la sua testa poteva essere, secondo l'ipotesi di Manieri, posizionata più o meno dove c'è il pallino rosso. E lui sparò verso la tenda, verso la zanzariera, rasoterra, cercando di colpire i corpi, cercando di colpire i 2 che erano dentro, presupponendo che fossero sdraiati e nell'atto di dormire. Si vede in questa piantina appunto la direzione che secondo lui ebbero i colpi sparati verso la tenda. Allora lui fa questo tipo di supposizione
perché c'è sicuramente un proiettile che transitò dall'angolo destro posteriore della tenda, unendo questo foro d'uscita di un proiettile ai fori sulla zanzariera e supponendo che, e poi vedremo perché lui lo suppone, supponendo che il mostro non fosse davanti alla tenda, accucciato davanti alla tenda, ma fosse, diciamo, sulla scarpatina, ecco che viene fuori questa traiettoria. A questo punto i bossoli che vennero espulsi dalla pistola caddero, secondo le sue supposizioni, caddero in mezzo alla vegetazione, bossoli che non furono mai ritrovati, no? E che secondo lui non furono nemmeno mai cercati, su questo non c'è molta sicurezza, però diciamo che questi bossoli non furono trovati e potrebbero essere ancora lì, vabbè, questo lo vedremo. Comunque, questa partenza della sua dinamica è una partenza già assolutamente sbagliata, a mio modesto parere, per delle inverosimiglianze e per delle impossibilità. Partiamo dalle inverosimiglianze. Allora, la prima domanda che uno si deve porre: perché sparare da lontano? Cioè, cosa gli avrebbe impedito al mostro, nell'ipotesi di Manieri, che i turisti dormissero, cosa avrebbe impedito al mostro di avvicinarsi alla zanzariera e dare un'occhiata cercando di vedere dove erano i corpi, dove era la testa di questi disgraziati, per sparare, dove era insomma il bersaglio grosso, per sparare con cognizione di causa. E no, spara da lontano, da una distanza che si può valutare, adesso è difficile dirlo, ma sarà un paio di metri o 3. Cioè aveva paura che lo scoprissero? Cioè questa è la domanda, no? Poteva forse avere paura che lo scoprissero? Sì, però se anche l'avessero scoperto, mettiamo anche che si fossero svegliati, ma erano in una tenda, cioè cosa avrebbero potuto fare? Cioè il mostro, diciamo, da vicino, vedendoli a ridosso della zanzariera, avrebbe potuto colpirli facilmente. Insomma, rispetto a un colpo alla cieca sparato da 3 metri di distanza, sarebbe stato così ragionevolmente meglio, più logico se il mostro si fosse avvicinato. Ma poi c'è da dire che il mostro sparò verso le teste dei giovani, no? Le ferite ce lo dicono, poi lo vedremo. Le ferite ci dicono che i colpi andarono verso le teste dei giovani. Ma allora, da lontano, il mostro come faceva a sapere che le teste che erano a destra? Potevano essere anche a sinistra, non è che è obbligatorio, cioè aveva il 50% di possibilità. Magari gli andò bene, sì, però sarebbe stato uno sciocco sparare tutti i colpi lì, al limite poteva spararne 2-3 a destra, 2-3 a sinistra, oppure magari in centro, qualcuno in centro. Invece no, li sparò tutti a destra. Ma poi una cosa che rende ancora più inverosimile questa supposizione di Manieri è che i fori sulla zanzariera erano tutti in verticale. Cioè vuol dire che il mostro, invece di sparare, cioè invece di fare una rosa, no, da lontano 2-3 metri, si presume che se uno spara i colpi facciano una rosa. Invece no, erano tutti in verticale e tutti attraverso la zanzariera. Perché tutti attraverso la zanzariera? Qualcuno avrebbe potuto essere magari attraversare la tela e poi tutti in verticale lungo la zanzariera. Cioè è evidente che quei colpi sparati sulla zanzariera, la cosa più logica è che fossero stati sparati da una persona che era lì, che stava guardando e che per una serie di motivi che poi nella mia ricostruzione vedremo, alzò via via il tiro mantenendolo sulla stessa direzione. E non da lontano spara e ci sono addirittura 3 colpi che sono uno sopra, cioè proprio nella stessa linea, no? Una cosa che non torna. Ma vediamo, queste sono delle inverosimiglianze, no? Cioè potrebbe essere che per una serie di coincidenze fortunate, per una serie di ragionamenti che lui aveva fatto, le cose erano andate così. Aveva sparato da lontano, aveva sparato in verticale, aveva sparato presupponendo che i turisti fossero coricati con la testa sulla destra, eccetera, eccetera, no? Però c'è invece una inverosimiglianza che taglia la testa al toro e rende assolutamente improponibile un'ipotesi del genere, e che è quello dei tramiti delle ferite sui corpi. Cioè Manieri nella sua ricostruzione ignora totalmente
le ferite sui corpi, no? Io perlomeno nei video che ho visto io non se ne sente parlare di tramiti, ma i tramiti delle ferite sui corpi dei due giovani escludono categoricamente questa direzione che lui suppone dei proiettili, no? Allora, vediamo in questa immagine le ferite su Nadine. Furono 4, come si vede, sono tutte con direzione da destra verso sinistra, tutte da destra verso sinistra, e sono tutti con direzione leggermente dall'alto verso il basso. Vediamo quello che scrivono, quello che si legge nella documentazione. Leggiamo nella perizia De Fazio il proiettile numero 2. Questo proiettile colpì Nadine alla faccia, fuoriuscendo. Ecco, come lo descrive De Fazio: lesione in regione nasogeniena con tramite superficiale trapassante e direzione destra-sinistra lievemente dall'alto in basso. Il proiettile 3, che è quello che attraversò la fronte, la cute della fronte, così viene descritto da De Fazio: lesione in regione frontale, parimenti superficiale e trapassante, con medesima direzionalità della precedente e verosimile medesima dinamica della ferita di cui al precedente punto. Per cui anche questa con direzione destra-sinistra leggermente dall'alto verso il basso. Per il proiettile numero 5, che è quello che uccise la ragazza, l'unico mortale, avvaliamoci della descrizione di Maurri, l'anatomopatologo che fece l'autopsia. Il proiettile, dopo aver attraversato i tessuti molli dell'epicranio in regione parieto-temporale destra e il sottostante osso, ha espletato la sua azione lesiva interessando con tramite da destra a sinistra e dall'alto in basso, dal destra a sinistra e dall'alto in basso, lievemente obliquo la massa encefalica. Cioè tutti i proiettili praticamente furono quasi longitudinali alle spalle, ma leggermente dall'alto verso il basso. Sul ragazzo, il proiettile che lo colpì al labbro superiore, poi ce ne sono altri 3 che lo colpirono agli arti, quelli diciamo che non servono per determinare la direzione del colpo perché gli arti si muovono, no? Vediamo questo colpo. Il labbro superiore, nella sua metà sinistra, presenta, questo qui è Maurri, presenta una soluzione di continuo a tutto spessore della porzione cutanea mucosa. In definitiva si realizza una ferita trasfossa del labbro, ovalariforme, imbutiforme verso l'interno, con margini nettamente estroflessi, frastagliati. Penetrando con uno specillo in questa soluzione di continuo, si apprezza una direzione nettamente obliqua dall'alto in basso e da sinistra a destra, nonché un po' dall'avanti all'indietro. Anche in questo caso la ferita aveva una direzione leggermente dall'alto verso il basso. Allora, vediamo come queste ferite, questi tramiti, siano assolutamente incompatibili con l'attacco immaginato da Manieri. Allora, vediamo da questa immagine come doveva essere la situazione dei 2 turisti. Secondo Manieri stavano dormendo e siccome Nadine era stata colpita da destra verso sinistra, era per forza bocconi, cioè presentava il fianco destro allo sparatore. E essendo stata colpita, diciamo non essendo stata protetta nei colpi rasoterra dal corpo del ragazzo, voleva dire che era proprio davanti all'ingresso della tenda. Invece Michel, che fu colpito al labbro da sinistra verso destra, doveva per forza essere supino. Ecco, però se noi andiamo a inserire il colpo di Manieri che gli è servito per determinare la posizione dello sparatore in mezzo, diciamo, al fogliame, quello che determinò il foro di uscita di un proiettile sul lato posteriore destro della tenda, vediamo come questo colpo, e naturalmente gli altri, perché il mostro sparò 5 colpi, li sparò in successione, non è che sparò un colpo poi si spostò, li sparò dallo stesso punto, secondo Manieri. Per cui si vede bene come la testa della donna fosse fuori dalla traiettoria. Era, diciamo così, a ridosso dell'ingresso sul lato destro, per cui era fuori da questa traiettoria.
In questa traiettoria poteva essere compresa la testa del ragazzo, come si vede, no? Però il tramite della ferita al labbro non era compatibile con questa traiettoria, che sarebbe stata dal basso verso l'alto. Invece il tramite era dall'alto, lievemente dall'alto verso il basso. Per cui la traiettoria corretta è quella del segmento E, che però, come si vede, non passa attraverso i fori della zanzariera e poi prevederebbe uno sparatore in tutt'altra posizione rispetto a quella immaginata da Manieri. Sulla ragazza, per colpirla alla testa con un proiettile passato attraverso la zanzariera, sarebbe stata necessaria un'angolazione molto elevata. A questo punto il mostro sarebbe dovuto essere chissà dove, non nella scarpatina davanti alla tenda, ma nella scarpatina, diciamo così, a sinistra della tenda, molto a sinistra. Ma poi questa traiettoria sarebbe stata praticamente quasi parallela all'asse maggiore del corpo, cioè diciamo che sarebbe stata tantissimo dal basso verso l'alto, e invece la ferita era dall'alto, lievemente dall'alto verso il basso, sempre quella rappresentata dal segmento E. E anche qui valgono le stesse considerazioni. Questo colpo non poteva essere passato attraverso i fori della zanzariera, no? È evidente. In realtà diciamo pure che la posizione dei due disgraziati non era questa. La posizione dei due disgraziati era un'altra e è una posizione sulla quale poi andremo a discutere quando arriverà il momento in cui presenterò la mia dinamica. Per il momento possiamo stabilire che l'attacco previsto, ipotizzato da Enrico Manieri a distanza di 5 colpi attraverso i fori della zanzariera non si accorda con i tramiti delle ferite sui due corpi. Tra l'altro, per quanto riguarda la donna, oltre che con i tramiti, le traiettorie previste da Manieri non si accordano neppure con i fori d'ingresso. Questo nell'ipotesi che lei dormisse, che poi è la sua ipotesi, no? Per giustificare il tipo di ferita alla testa, infatti, avrebbe dovuto dormire a faccia in giù, ma come poteva respirare in quella posizione? E se poi si va a guardare la ferita al seno sinistro, questa ferita non può giustificarsi con una posizione bocconi, cioè con il torace che era a contatto del materasso. Questo mi sembra assolutamente evidente. A questo punto veniamo a un altro, alla fase successiva, la fuga di Michel. Vediamo in questo clip, tratto sempre dal documentario Rai, come secondo lui prosegue il delitto. La ragazza francese viene colpita, non si può muovere, è probabilmente già in coma, resta all'interno della tenda ed è ferma. Il ragazzo francese riesce a uscire, sebbene ferito probabilmente alla mano sinistra, e percorre questo movimento. Il mostro vede il ragazzo in questa zona e si posiziona in maniera tale da poterlo inquadrare nel mirino. Il mostro aveva sparato i 5 colpi, Nadine era morta, o in coma insomma, e Michel riuscì a fuggire, diciamo a uscire dalla tenda e scappò sul suo lato sinistro. Qui bisogna che integri, no? Perché qui diciamo che in Rai hanno messo questo pezzettino, ma sui video di Manieri c'è tutta la descrizione, devo un po' integrare, no? Allora, diciamo che questi sono i percorsi che Manieri indica sia del mostro che del ragazzo. Allora, il ragazzo sarebbe riuscito a guadagnare l'uscita e poi sarebbe andato alla sua sinistra girando intorno alla tenda. Il mostro si sarebbe avvicinato alla tenda e per una serie di ragioni che dice lui, io non lo so perché sono stato sul posto una volta, ma in anni recenti le cose non erano più quelle di prima, lui dice comunque che per la conformazione della scarpatina eccetera eccetera, il mostro non avrebbe potuto salire andando diretto verso la tenda, ma avrebbe dovuto girare intorno a quest'albero e per poi andare verso la tenda. Ecco, allora, cosa si può dire di questa ipotesi di Manieri? Pensiamo ai tempi delle due figure, quella del mostro e quella di Michel, nell'andare verso un punto di contatto. Allora, Michel cosa doveva fare? Aveva il corpo di Nadine davanti all'ingresso. Dentro la tenda teniamo conto del fatto che, secondo Manieri, sarebbe stato buio, non ci sarebbe stata nessuna luce, i due stavano dormendo alle prime luci dell'alba, in una tenda così piccola, con un ingresso così piccolo, con la zanzariera, dentro sì, poteva esserci diciamo qualche
leggero chiarore, ma pochissimo. Diciamo che Michel avrebbe dovuto cercare comunque di trovare la zip di apertura della zanzariera, che naturalmente era chiusa, aprire la zanzariera, superare il corpo di Nadine e poi entrare nell'apertura e mettersi, diciamo così, a correre girando alla sua sinistra intorno alla tenda. Intanto il mostro cosa doveva fare? Doveva semplicemente percorrere un percorso di, non so, saranno stati 3-4 metri, ma anche girando intorno all'albero 5 metri. Ora, 5 metri si percorrono a 4 km all'ora, si fa un metro al secondo, no? Si percorrono in 5 secondi. Ora, non è possibile che in 5 secondi Michel avesse fatto tutto quello che ho detto prima. Cioè ne sarà voluti almeno 15, anche 20 per una cosa del genere. Deve cercare la zip, aprirla, buttarsi dentro con il corpo di Nadine che lo ostacolava e poi dopo aver subito un attacco di quel genere si può immaginare in che stato era, cioè non è che insomma avrà avuto uno shock, no? Avrà avuto bisogno di riprendersi, di decidere che cosa fare. Non è possibile che in 5 secondi fosse riuscito a mettersi al riparo dietro la tenda rispetto al mostro che stava arrivando, no? Che poi tra l'altro il mostro che stava arrivando, vedendolo anche dietro la tenda, gli avrebbe sparato comunque. Cioè quello che voglio dire è che il mostro avrebbe sparato a Michel prima che questo potesse tentare di scappare, cioè gli avrebbe sparato. E invece sembrerebbe, secondo la ricostruzione di Manieri, sembrerebbe che il mostro l'avesse guardato mentre questo qui stava uscendo e l'avesse lasciato andare via. Io non credo che lui l'abbia detto nei suoi video, però lo dico io. Supponiamo pure che, come aveva fatto in altri casi, ad esempio a Baccaiano, supponiamo pure che il mostro avesse deciso di, dopo questi primi 5 colpi, di controllare attorno a sé e magari fosse andato a farsi un giro, no? Sì, è possibile questo, però è molto improbabile per un motivo molto semplice, che avendo sparato, secondo l'ipotesi di Manieri, da distanza, senza poter inquadrare i bersagli, come faceva a sapere se li aveva colpiti o non li aveva colpiti? Cioè lui in quel momento, la cosa più importante per lui era quella di neutralizzare loro, non di vedere se c'era gente che poteva essere arrivata. Cioè al limite sì, ci poteva essere qualcuno che aveva sentito gli spari, ma non è che una questione di secondi, il controllo lo poteva fare dopo. In quel momento la cosa importante era neutralizzare le sue vittime. Ecco, per cui in quella situazione lì lui la cosa che avrebbe fatto sarebbe stata quella di correre davanti all'ingresso della tenda e verificare che questi qua fossero morti e se non erano morti spararli ancora, no? Ma adesso vediamo un altro elemento. Ecco, è un elemento che non è così ben chiaro. Manieri l'ha detto nei suoi video. E però appunto non esistendo un articolo, una cosa scritta di questa ricostruzione, bisogna andare un pochino così, insomma l'ha detto, non l'ha detto, però io diciamo in un suo video lo dice chiaramente. Secondo lui quando il mostro salì e arrivò davanti alla tenda, prima di preoccuparsi del ragazzo in fuga, avrebbe sparato un colpo a Nadine davanti alla tenda, no? Era davanti alla tenda. Beh, allora, qui c'è da domandarsi prima di tutto perché avrebbe sparato questo colpo. Allora, il ragazzo stava scappando. Cosa fa? Lui si preoccupa di chi era ancora dentro la tenda? Cioè, in quel momento la cosa, diciamo, fondamentale sarebbe stata quella di fermare il ragazzo in fuga, non di sparare un colpo a Nadine dentro la tenda. Ma a parte questo, no? Questa è una inverosimiglianza, ma non tornano le direzioni, cioè lui, tra l'altro, lui dice che il bossolo che avrebbe espulso la pistola per questo colpo sarebbe il bossolo D. Ecco, è un bossolo che non potrebbe essere assolutamente un bossolo derivato da uno sparo di questo genere, lo vediamo qui, cioè uno sparo che avesse preso la zanzariera, perché a questo punto bisogna presumere che uno di quei 5 fori fosse cioè il mostro avesse sparato 4 colpi prima e questo fosse il quinto colpo, no? Perché i fori sulla zanzariera erano 5
a meno che questo colpo non fosse passato attraverso il pertugio che la zanzariera poteva lasciare rispetto al tessuto, sarebbe uno dei 5 fori. Ma in queste condizioni il bossolo sarebbe schizzato da tutt'altra parte, non sarebbe stato il bossolo D. Sarebbe schizzato da tutt'altra parte e sarebbe stato, si presume, ritrovato. Non poteva essere nemmeno il bossolo A. Il bossolo A era troppo vicino, era a 80 cm dall'ingresso della tenda. I bossoli fanno 1 metro, 1,5 metri e anche più. E il mostro non era proprio accosto alla tenda, no? Per cui da lui al bossolo A c'erano 30-40 cm, no? Il bossolo sarebbe schizzato da tutt'altra parte. Diciamo che questo qua è un colpo che non ha molto significato e che possiamo anche, diciamo così, tralasciare. Non esiste questo colpo qua. Quello che invece è più importante è come il mostro fronteggiò la fuga, secondo Manieri, la fuga del ragazzo. Ecco, allora, il mostro avrebbe girato intorno alla tenda in senso orario e si sarebbe posizionato tra la tenda e la macchina, mentre Michel avrebbe girato intorno alla tenda in senso antiorario e sarebbe andato a toccare l'auto, la Golf. Sulla Golf ricordo che venne trovata una macchia di sangue sul montante, no? Ma sangue suo, sangue di Michel, per cui sicuramente Michel andò all'auto e poi dall'auto avrebbe cominciato a fuggire verso la parte opposta della piazzola. Allora qui bisogna dire già che c'è una inverosimiglianza del comportamento di Michel. Allora, Manieri dice che Michel non poté girare attorno alla tenda dalla parte in senso orario perché tra tenda e vegetazione c'era poco spazio. Però ci fa passare il mostro ce lo fa passare e Michel no. Ma c'è da dire innanzitutto che Michel nel momento in cui uscì dalla tenda e fare questo ragionamento che lì ci sarebbe stato poco spazio per il fogliame non esiste, no? Se lui fosse uscito a sinistra aveva davanti la strada per andare su via Scopeti e se secondo Manieri c'era luce perché erano le prime luci dell'alba, io penso che la prima cosa che avrebbe cercato di fare sarebbe stata quella di fuggire verso la strada cercando aiuto in qualcuno che passava, insomma in qualcuno che ci poteva essere e non andare a intrufolarsi in mezzo al fogliame, no? Ma poi perché andare alla macchina? Che motivo aveva di andare alla macchina? Cioè se proprio voleva andare verso il fogliame, perché sarebbe andato a toccare la macchina e poi da lì sarebbe andato verso il fogliame? Cioè è una cosa che ha poco senso, è un percorso che ha poco senso. Ma adesso vediamo come Manieri immagina che il mostro avesse sparato al ragazzo. Restando fermo in questa posizione segue il bersaglio che si sposta, compiendo una rotazione e man mano che spara dei colpi verso questo bersaglio, i bossoli vanno verso il retro di 45 gradi. Allora, la prima cosa che c'è da domandarsi, dico, il mostro sta fermo a sparare tutti i colpi contro Michel che sta fuggendo e non lo insegue. Perché non lo insegue? Cioè preferisce sparargli via via che questo scappa, preferisce sparargli da lontano, via via sempre più lontano, invece di inseguirlo. È una cosa che non ha senso. Cioè è chiaro, no, che questa posizione del mostro, tra l'altro in un video Manieri aveva detto prima che questo mostro si sarebbe accucciato. Evidentemente non aveva fatto il calcolo in quel momento di giustificare i bossoli davanti alla tenda. Perché? Perché adesso questa posizione nuova, diciamo così, no, tra la tenda e la macchina non accucciato, gli serve per far volare i bossoli sopra la tenda. Nei suoi video dice che picchiarono sul tetto della tenda, poi scivolarono di sotto, per farli scendere sotto la tenda. Seguendo la parabola di espulsione, i bossoli vanno a cadere, oltrepassando la tenda, esattamente nella zona antistante l'entrata principale della tenda stessa.
è la prova evidente di questa seconda azione di fuoco che il mostro quella notte ha compiuto. La prima quando spara contro la tenda accovacciato nel fossato antistante, la seconda quando si trova tra la tenda e l'auto nel tentativo di uccidere il ragazzo francese che sta fuggendo. Ecco, insomma, sembra di essere un po' come nel caso del delitto di Borgo San Lorenzo ricostruito da Zuntini, no? Zuntini, se vi ricordate, sui miei video io l'ho raccontato, Zuntini aveva immaginato che i bossoli espulsi dalla parte del passeggero della macchina avessero picchiato contro il finestrino dello sportello aperto e fossero andati dall'altra parte della macchina, proprio nel punto dove sarebbero andati se il mostro avesse attaccato dal lato opposto, no? E qui siamo più o meno allo stesso modo, cioè questi bossoli davanti alla tenda, Manieri dice che non sono spiegabili, ma non è vero che non sono spiegabili. Sono spiegabili, bisogna ragionarci, no? Io l'ho fatto, credo di aver dato una spiegazione plausibile, per una serie di motivi Manieri non l'accetta e ha architettato questo metodo in cui i bossoli sarebbero volati sopra la tenda mentre il mostro sparava da fermo. Cosa che è assolutamente assurda, perché sparare da fermo. Tra l'altro di questi bossoli ce n'è uno che non torna e poi vedremo quale sarà l'espediente di Manieri per farlo tornare. Allora, ecco, diciamolo subito qual è l'espediente di Manieri. Il bossolo che non torna è il bossolo G. Cioè il bossolo G era dentro la tenda, no? E dentro la tenda non ci sarebbe potuto andare partendo dalla parte opposta. Allora cosa fa Manieri? La firma del mostro è una sola, sono i bossoli con la H sul fondello. Prima di chiudere la tenda e andarsene, raccoglie un bossolo da qui davanti e lo posiziona sul telo bianco vicino a una macchia di sangue. Quella è la sua firma. Un bossolo che qualcuno chiamerà di serie H, che ha sempre caratterizzato la firma del mostro di Firenze. Questo è l'ultimo delitto del mostro di Firenze. Ecco, come si vede, Manieri dice che il mostro avrebbe preso questo bossolo, l'avrebbe messo lì come firma. Sì, ma questa firma qua, quando mai? Chi ha detto che lui faceva questo tipo di cosa? Mai era successo. Cioè nessuno si era mai accorto che il mostro avesse preso uno dei suoi bossoli e l'avesse messo in un posto come firma. Non era mai successo prima, cioè non esiste in tutta la panoramica degli altri delitti un bossolo che può dare l'impressione di essere stato messo lì come firma. È chiaro che Manieri usa questo espediente perché altrimenti non riesce a spiegare come quel bossolo sia finito dentro la tenda. Questo è evidente, no? Comunque, ragioniamo ancora sul mostro che da fermo spara al ragazzo, no? Supponiamo che l'avesse fatto per prendere meglio la mira. È una cosa che non esiste, però magari, diciamo, quale altro motivo ci poteva essere? Quello di rimanere fermo. È perché da fermo sparava meglio. No, si potrebbe presupporre. Sì, ma quale mira aveva preso? Cioè, con quei 9 colpi che lui sparò da lì, ricordo 9 colpi perché c'erano 9 bossoli da giustificare, no? Attorno alla tenda. E lui lo colpì una volta sola. Allora, le ferite su Michel erano 2 agli arti, alla mano sinistra, 1 al labbro superiore. Questi sono colpi assolutamente... Allora, quelli alla mano sinistra sono colpi che, almeno uno dei 2, che erano preesistenti a questi spari, diciamo, del mostro da fermo. Perché? Perché il sangue sul montante voleva dire che il sangue lasciato con la mano sinistra, voleva dire che quella mano sinistra era già ferita. Al limite poteva essercene soltanto una, le ferite sono 2, poteva essercene soltanto una. La ferita al labbro non poteva essere una ferita prodotta dal mostro che sparava mentre il ragazzo scappava, no, perché era sul davanti, non poteva essere. Per cui al limite il mostro poteva averlo colpito da quella posizione al gomito destro e anche uno dei 2 colpi alla mano sinistra poteva averlo colpito, no? Però
aveva sparato 9 colpi. Ecco, era questa la sua mira. Non è che il ragazzo fosse a 50 metri, no? La piazzola era, diciamo, dalla macchina ai cespugli c'erano 10 metri, per cui diciamo pure che sembra assolutamente improbabile che il mostro da fermo avesse colpito il ragazzo una volta, massimo 2, che poi nemmeno al bersaglio grosso, non l'aveva nemmeno colpito sul corpo, l'aveva colpito agli arti, per cui diciamo colpi fortunosi. È evidente che questa sequenza di sparo non regge. Ma allora, veniamo al numero dei colpi. Allora, abbiamo visto, no, che dalla scarpatina il mostro avrebbe sparato 5 colpi, i 5 colpi che presero la zanzariera. Al limite potrebbe averne sparati 4 e uno, come dice Manieri, vicino alla tenda verso Nadine, e comunque sono sempre 5. I bossoli attorno alla tenda erano 9, per cui dalla posizione tra tenda e auto, dove il mostro sparava verso il ragazzo in fuga, i colpi sparati furono 9. Per cui 5 colpi contro la zanzariera, 9 colpi sparati da lì, sono 14 colpi. Ci sono 9 bossoli sicuramente, ma ci sono 5 fori, quindi i colpi sparati sono sicuramente almeno 14. 14 colpi significa aver utilizzato 2 caricatori. Manieri dice quello che è logico dire, che con 14 colpi vuol dire che il mostro aveva utilizzato 2 caricatori. La pistola del mostro era una pistola a 8 colpi, ma anche fosse stata a 10, comunque per arrivare a 14 colpi ne mancano sempre, no? Per cui per forza doveva aver utilizzato 2 caricatori, cioè un caricatore ce l'aveva nella pistola, finito quello aveva in tasca un caricatore pieno di riserva, aveva tolto il caricatore vuoto e aveva inserito il caricatore pieno, aveva inserito un colpo in canna tirando indietro il carrello otturatore e a quel punto aveva ricominciato a sparare. Cioè, questo cosa vuol dire? Vuol dire che i primi 4 colpi al ragazzo in fuga li aveva sparati quelli che aveva già. Poi si era fermato, aveva tolto il caricatore, quello che ho detto prima, e aveva rimesso il caricatore in pieno e aveva ricominciato a sparare, rimanendo sempre fermo. Cioè non è che aveva inseguito il ragazzo intanto cosa aveva fatto? Allora, vediamo un po' di tempi. La distanza tra la macchina e i cespugli era di circa 10 metri. Cioè il ragazzo, nella sua fuga, dal momento in cui il mostro iniziò a sparargli dietro, avrebbe dovuto fare 10 metri. Diciamo pure anche meno probabilmente, no? Perché se il mostro si fosse posizionato mentre lui era lì vicino a lui, gli avrebbe sparato addosso e l'avrebbe ucciso, no? Si presume che, non avendolo colpito, il ragazzo fosse già avanti, per cui magari di metri ne doveva fare 5. Però supponiamo pure che ne dovesse fare 10. Ma allora, per fare 10 metri di passo normale, 4 km all'ora, ci si impiegano 11 secondi. Per fare 10 metri a corsetta, alla corsetta del footing, ci si mettono 4 secondi, 10 km all'ora. Se uno corre veloce, ci mette 2 secondi. Allora, vediamo un po', mettiamo 10 secondi, no, mettiamo 10 secondi, mettiamo che il ragazzo avesse camminato, avesse arrancato, spaventato perché era buio, non era buio, secondo Manieri, però il fondo non era liscio, lui non aveva le scarpe, insomma, mettiamo che sia andato piano, no? Mettiamoci pure 10 secondi, ma 10 secondi. Vediamo che cosa avrebbe dovuto fare in quei 10 secondi il mostro secondo Manieri. Avrebbe dovuto sparare 5 colpi, no, 4 colpi. Avrebbe dovuto sparare i 4 colpi che gli erano rimasti. Pur sparandoli in rapida successione, ci vogliamo mettere 2-3 secondi? Io ce li metterei 2-3 secondi. Poi, finiti i colpi, la pistola non funzionava più, avrebbe dovuto togliere il caricatore vuoto, prendere in tasca il caricatore pieno, inserirlo, tirare indietro il carrello otturatore, lasciandolo andare e ricominciare a sparare e sparare altri 4 colpi, altri 5 colpi. In quanti secondi tutto questo? Secondo me almeno 20 secondi, almeno 20 secondi.
Io penso che tutta questa operazione, se non mettiamogli 20 secondi tra tutto, 25 secondi tra tutto, sicuramente non i 7-8 secondi che a camminare il ragazzo ci avrebbe messo ad arrivare ai cespugli partendo da 2-3 metri di distanza dal mostro. Cioè non esiste una cosa del genere, no? Non avrebbe potuto, il mostro non sarebbe riuscito a sparare tutti questi colpi prima che il ragazzo avesse guadagnato i cespugli e gli fosse sparito dalla vista. Per cui anche questa è una cosa che non torna. A questo punto vediamo l'ultimo elemento, diciamo, di questa prima parte del video, che è il modo in cui il mostro uccise Michel. Ecco, vediamo in questa piantina, Michel continuò la sua fuga, attraversò questi cespugli, insomma, per andare nella parte più piccola della radura. Il mostro a quel punto smise di sparargli e cercò di tagliargli la strada andando secondo la direzione appunto che qui si vede, no? E lo incontrò in questo corridoio. E poi il ragazzo appena lo vide cercò di scappare, andò indietro perché infatti il mostro poi lo aggredì alle spalle. Ecco, ma come lo aggredì il mostro? Lo aggredì a coltellate, però nella pistola aveva ancora 3 colpi, cioè aveva sparato, aveva messo il caricatore da 8, i colpi erano 8 perché naturalmente non aveva potuto mettere anche il colpo in canna poi sostituendo il vuoto del caricatore con un altro colpo, no, aveva 8 colpi. Aveva sparato, di questi 8 colpi ne aveva sparati 5. Ripeto, 4 colpi erano quelli del caricatore precedente, che arrivavano a 9, dopo 5 contro la zanzariera. Il caricatore nuovo da 8 colpi ne dovette sparare 5 per far 9 bossoli attorno alla tenda. Ne rimanevano ancora 3. Ora, con 3 colpi dentro la pistola, e questo qua prende il coltello e aggredisce il ragazzo col coltello. Cioè, allora, che motivo aveva di aggredire il ragazzo con il coltello? Cioè, non è che il ragazzo, come per esempio era successo l'anno prima a Vicchio, il ragazzo era inerme dentro la macchina e già colpito da pistolettate, lui lo aggredì con il coltello probabilmente per risparmiare munizioni. In questo caso il ragazzo stava scappando. Cioè lui lo dovette inseguire e la cosa più naturale sarebbe stata quella di sparargli contro, e invece lo inseguì, cercò poi vedremo quando arriveremo alla mia ricostruzione che quelle cose andarono come andarono le cose, che lui tentò di colpirlo con il coltello, non ci riuscì, lo colpì di striscio, lo colpì malamente, poi riuscì ad abbrancarlo con una mano e a quel punto riuscì a colpirlo con il coltello e a ucciderlo. In una sequenza abbastanza complessa, le coltellate furono 17, cioè non fu, diciamo, fu un corpo a corpo con le sue complessità. Non si vede perché con 3 colpi in canna il mostro non avesse sparato al ragazzo. Mi sembra che sia una cosa logica, no? Allora, la prima parte del video finisce qua. Nella prossima vedremo altre cose. Allora, vedremo altri aspetti della dinamica ricostruita da Manieri che non funzionano. Vedremo una questione che riguarda la mutilazione di Nadine. Allora, Manieri suppone, lo vedremo bene, ma comunque adesso lo anticipo, suppone che la mutilazione del corpo di Nadine sia avvenuta davanti alla tenda, fuori dalla tenda, cioè avrebbe estratto il corpo di Nadine dalla tenda, l'avrebbe messo davanti alla tenda, l'avrebbe mutilata lì. Vedremo che questa azione è un'azione illogica, che è illogica, ma soprattutto è impossibile il modo in cui, secondo Manieri, il mostro avrebbe rimesso il corpo dentro la tenda. Ecco, qui purtroppo dovrò criticare anche le parole di un luminare dell'entomologia forense, il professor Francesco Introna, che è stato interpellato su una cosa che non è proprio la sua materia e sposa questa ricostruzione dei Manieri in questo documentario Rai, no? Poi cercheremo di capire quali sono gli elementi che contraddicono
la collocazione del delitto alle prime luci dell'alba, come dice Manieri. Cioè, diciamo che ci sono degli elementi che la rendono diciamo, poco plausibile, non era mai successo, ma ci sono anche elementi che la rendono impossibile. Poi vedremo qualcosa anche sul giorno del delitto, l'annosa questione, no? Se i ragazzi furono uccisi di venerdì, di sabato o di domenica. Ecco, Manieri va a leggere la perizia Maurri in un modo tale che lo porta ad escludere sicuramente il venerdì. Ecco, io non sono assolutamente d'accordo. Secondo me i due furono uccisi il giorno stesso che arrivarono a San Casciano, furono uccisi il venerdì sera e spiegherò perché questa data del venerdì sera non si può assolutamente escludere, ma anzi, considerando le condizioni al contorno, è una data da privilegiare rispetto a ogni altra. Un'altra cosa che affronteremo sarà la questione degli orletti, delle affumicature sulla zanzariera. Allora, Manieri va a collocare il mostro, lo sparatore, diciamo, a distanza, perché dice non furono rilevate affumicature sulla zanzariera. Ma io contesto questo fatto, anzi ci sono elementi che fanno presumere che il mostro fosse proprio a contatto con la zanzariera. Infine, ultima cosa, se avrò tempo e se avrò voglia, mi toglierò un paio di sassolini dalle scarpe, non solo nei suoi confronti. A questo punto direi che ho finito, ci vedremo al prossimo video. Saluti!